A Catania stravince il Movimento 5 Stelle, il verdetto delle elezioni politiche 2018, disastro per la sinistra. Matteo Salvini trascina invece la coalizione di centrodestra e si riprende il Nord Italia. In Sicilia i grillini sfiorano la maggioranza assoluta, riportando in Parlamento Giulia Grillo, Mario Giarusso e Nunzia Catalfo, insieme ai nuovi Eugenio Seitta, Laura Paxia e Simona Suriano. Nel collegio uninominale per la Camera la Paxia supera di parecchie lunghezze il candidato di Fratelli d'Italia della coalizione di centrodestra, Maglio Messina, che si ferma al 32,66%, si ferma al 13,56% il candidato per il Partito Democratico, Giuseppe Beretta, per il quale si chiudono le porte del Parlamento.